Sara. Sì, mettilo sul bancone, ok? Ok. Mi dispiace. Ma a volte è tutto molto frustrante per me. Posso capirlo. Mi serve un altro modulo di richiesta. Sai cosa? Non voglio darti nulla stavolta. Cosa? Perché? Perché voglio venire con te. Andiamo. Vieni, soldato. Vediamo se tieni il passo. Certo, quando è stata l'ultima volta che sei uscita in missione? Nell'incubo, intendo. Ehi, guarda che sono andata a cercare provviste, come tutti. Ma sì, è passato molto tempo. Almeno hai una moto. Sì, ma preferisco venire con te questa volta. In questo modo sono sicura di non perderti. Sì, signora. Piantala con... Ehi, sei già stato nell'arca? Le grotte, sì. Mi sono fatto un gran tour appena arrivato con il colonnello in persona. Beh, devi ammettere che hai i suoi meriti. Per la visione generale, almeno, le scorte, le regole, la programmazione. Sì, glielo concedo. Quest'isola è una fortezza. Niente e nessuno può entrare senza combattere. Esatto. Ecco, la mia tenda. Wow, bel posticino. Ha quel tocco femminile. Sì, lo so. Ma non entro quasi mai in questa tenda. Dormo su una branda in laboratorio. Ma guarda, questa può tornare utile. Me l'ha regalata Matt quando mi sono arruolata. Matt? Il colonnello. Dai, Deacon, è solo una pistola. Vieni, di qua. Voglio farti vedere una cosa. Ti seguo. Quando sono arrivata qui, la milizia aveva tagliato quasi tutti gli alberi dell'isola. Ho chiesto a Matt, al colonnello, di salvare l'ultimo. Ah, sì? Ok. Scusa, perché? Dopo il matrimonio siamo venuti qui a Crater Lake, ricordi? Un weekend in moto. Ah, sì, me lo ricordo. Ricordo di aver pensato. Dopo l'eruzione del Masama, la lava si è freddata. Ha formato il suolo e sono cresciuti gli alberi. Ma quanto tempo è servito? Quando ce ne andremo da questa fottuta isola, alla fine voglio che sia rimasto almeno un albero. Ascolta, questa gente se ne frega. Io sono stato nella zona morta. Senti, il colonnello pensa solo a vincere la guerra, ma se faccio la mia parte, non avrà più bisogno di distruggere tutto. Che c'è? No, niente, solo... Lascia perdere. Reggiti. Reggiti forte. Mirko.